No, non la voglio No, vabbè, questa è la partita fresca Sì, sì, sì No Dai, ci sono le persone che mi guardano Birra appositamente per me Allora, qui è arrivata Quindi tra un pochino possiamo fare la diretta Iniziamo, eh Ma da dove sei tornata? Da Ibiza Sì, sì Vedo proprio in quel mood lì Ma lei che non si vuole far vedere No, vabbè Tutto sommato la macchina è fresca E finiamo con le foto del giorno C'è anche Giuseppe Ciao Ciao